Fumare a giù persa la gardina, fumare a giù persa la gardina, su talu le tutto e bibi na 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 na, su talu le tutto sa ma su nata, città fumare mia, monu chiancire, città fumare mia, monu chiancire. Cala cagina tua, webbi binna na na na, cala cagina tua sarà pagata. Il nome dell'azienda, la tessitura calabrese, prende il brand, diciamo, di famiglia perché è il cognome di mia madre. Le donne in passato qui nel Salento hanno avuto un ruolo importante nell'economia della famiglia e per quanto riguarda la tessitura avevano proprio questo ruolo di sussistenza perché in ogni famiglia c'era un telaio e serviva per i tessuti della famiglia. Allora noi eravamo fidanzati, io lavoravo in Svizzera, lei in Svizzera non ne voleva sapere e ho dovuto inventarmi un lavoro per tornare in Italia. Sicuramente mia madre ha dato l'impronta del gusto, poi mio padre con la sua razionalità ha portato avanti perché serve il genio, la creatività ma anche la determinazione per portare avanti un obiettivo, quindi creatività e regole. Secondo me è fondamentale la creatività, la follia, manualità ovviamente, perché poi tutto deve essere collegato in un unico prodotto finale. Il rapporto Francia-Italia è molto forte per quanto riguarda la couture, la moda e tutto ciò che riguarda lo stile di vita fatto di belle cose. Questa immagine rappresenta la Puglia, la nostra regione, una regione ricca sicuramente di arte, musica e anche di tarantismo. Infatti sono già presenti sul corpo della donna le tarantole e i morsi di questo animale. E ovviamente di contorno abbiamo il tamburrele, il mandolino e anche i ramoscelli di vivo. Credo che le donne un po' tengano le redini delle famiglie, per cui sì, l'uomo sì, ha i suoi obiettivi, però sempre sotto la regia di una donna. A qua comando io. Beh, ci vuole uno che comanda e uno che segue, no? Questo evento del 22 luglio che la Christian Dior ha sponsorizzato qui nel Salento e sarà sicuramente un volano per i nostri artigiani, per la nostra terra, per tutto il nostro territorio.